Yes, I understand that every life must end. Uh-huh. As we sit alone, I know someday we must go. Uh-huh. Oh, I'm a lucky man to count on both hands the ones I love. Some folks just have one. Yeah, others, they got none, huh? Stay with me, oh, let's just breathe. Practice all my sins, never gonna let me win. Under everything, just another human being. Uh-huh. Yeah, I don't wanna hurt. There's so much in this world to make me bleed. Stay with me, oh, all I see. Did I say that I need? Knows this more than me. As I come clean, I wonder every day as I look upon your face. Oh, oh. Everything you gave and nothing you would take. Oh, oh. Nothing you would take. Everything you gave. Il messaggio che voglio condividere con voi mi è uscito in maniera naturale ed è il mio più sincero augurio a Stefano e Martina perché questo possa essere l'inizio di un bellissimo viaggio insieme. So che già lo sapete, ma ricordatevi che in ogni momento in cui lo vorrete io sarò pronto a darvi un aiuto. Stefano e Martina, io non ho molto altro da aggiungere. Amatevi e siate sempre voi stessi. Vi voglio bene. Ricordatevi che la felicità è vera solo quando è condivisa. Era un sabato di maggio, il 21 maggio 2016. Noi due coricati sui lettini, a metterci quel vinto sono prima a venire a pensare a quest'arte che avremmo vissuto, tra gioia e spensieratezza. A un certo punto la tua attenzione viene rubata da un po' di lontananza. C'era un ragazzo alto, tatuato, con la faccia simpatica, ma anche un po' da pericolo. Quella schiettezza che ti contraddistingue mi dice subito. Quel ragazzo mi piace, devo assolutamente conoscerlo. Così è stato. Gli è bastato poco per capire che eravamo fatti l'uno per l'altra e che insieme tutto era molto più bello. Mi sentivo che questa sarebbe stata la storia, quella con la S maiuscola. Tanto che dopo le prime uscite ti dico, se vi sposate ho già discorso prima. E poi arriva quel giorno, quando a casa tua all'improvviso apri la mano e dici, comunque io mi sposo. Io, che corpi, incinta nel suo mese con una emotività di stelle per poco non cade a terra. Passati i primi minuti di stupore, mi metto a urlare. Stefano, intendi prendere in moglie la qui presente Martina? Sì, lo voglio. Martina, intende prendere il marito il qui presente Stefano? Sì, lo voglio. I testimoni hanno sentito? Sì. Per prima cosa vorrei ringraziare tutti per essere qui questo giorno speciale. E vorrei ringraziare soprattutto te, Mardi, per essere qui al mio fianco. Oggi siamo qui insieme per festeggiare, per dare inizio alla nostra famiglia. Chi l'avrebbe mai detto saremmo arrivati fin qui?
Ricordo il giorno in cui ci siamo conosciuti, come una qualsiasi gita al mare con amici. Chiacchiere, un drink in spiaggia, una serata in compagnia. Nessuno poteva immaginare come sarebbe poi andata, forse nemmeno noi due. Ricordo le prime uscite, indimenticabili. Le prime gite in compagnia in quella strana estate, bella e travagliata, ma piena di bellissimi ricordi. Certo, la mia situazione era complicata, la mia spalla non ci ha sicuramente aiutato. Ma proprio in quella stessa estate, quando ho rischiato di perderti, ho capito di volerti tenere stretta. E siamo partiti da lì, insieme, a costruire la nostra famiglia. Una famiglia che si è concretizzata al momento di andare a vivere insieme e si sta consolidando con il tempo. I nostri momenti insieme, il sabato sul divano, le nostre gite, i nostri viaggi alla scoperta del mondo. È tutto sempre bello, rilassante e indimenticabile al tuo fianco. Vero è che siamo molto diversi, ma siamo anche molto simili. Diciamo che ci completiamo bene, anche se ogni tanto, come tutte le coppie, litighiamo. Ma sono brevi momenti, dove poi tutto si risolve con uno sguardo, un bacio e un abbraccio. Piccoli e importanti gesti che ci fanno ricordare cosa proviamo l'uno per l'altro. Sì, perché, anche se non te lo dico spesso, mi fa innamorare tutti i giorni. Da quando ci svegliamo insieme, fino a quando la sera andiamo a letto insieme. I tuoi occhi, il modo in cui mi guardano, l'amore che traspare, il tuo carattere forte ma fragile, la tua bellezza semplice, la tua controllata e responsabile pazzia. Questo è quello che mi ha fatto innamorare pazzamente di te. Grazie per avermi felice ogni giorno. E per farti ricordare tutto questo, direi sia arrivato il momento di darti l'anello più importante della tua vita, che ti farà ricordare di avermi sempre al tuo fianco, promettendoti che cercherò di non abbandonarti troppo spesso e di chiederti scusa dopo ogni discussione, anche se ritenessi di aver ragione. Prometto di abbracciarti ogni qualvolta tu senta freddo e ti prometto di baciarti tutte le mattine, come fosse il primo risveglio insieme. Stefano, credo di aver scritto e riscritto queste promesse almeno una ventina di volte durante l'ultimo anno. Ho pensato alle cose da dire, ma sono davvero tante per essere riassunte in un breve discorso. È stato difficile scegliere di cosa parlare, tra il gelato alla stracciatella, le tue lentiggini, i calici di vino, zucchina e tutto ciò che in questi anni ci ha resi noi e mi ha fatto innamorare di te. Alla fine ho deciso di parlare delle prime due cose in assoluto che mi vengono in mente se penso a noi, il tuo sorriso e la mia felicità, e allora ho scritto questo. Ho capito subito che saresti stato tu l'uomo della mia vita, con quel sorriso che riduce le mie difese in nulla. Sono felice con te, lo sono davvero, di quella felicità che si vede nei film, di quelle che ci credi davvero quando dici che non finirà mai. Felici sempre. L'abbiamo scritto anche sulle fedi, che indosseremo da oggi per il resto della nostra vita. So che dovevano essere delle promesse queste, ma a dire il vero non ho molto altro da offrirti di quello che già ci promettiamo ogni giorno a vicenda da 3 anni a questa parte. E, d'altro canto, il per sempre è di per sé l'incipit della promessa più folle e grande che ci si possa fare, e noi ce la siamo fatta. Quindi voglio solo dirti grazie. Grazie per esserci con il tuo buon umore contagioso e la tua immensa pazienza, per prenderti cura di me e per avermi donato tutto questo, per i viaggi alla scoperta del mondo e perché non ti arrabbi mai troppo con me. Grazie, perché senza di te la vita sarebbe solo un grande punto di domanda. E soprattutto, grazie per essere sempre d'accordo con me quando propongo di mangiare la pizza o di aprire una bottiglia di vino. È davvero tutto ciò che ho sempre sognato. Se me l'avessero detto che avrei conosciuto un amore così, non ci avrei mai creduto. Quindi grazie di essere qui, davanti a me, e di aver scelto di diventare mio marito, perché non potrei chiedere di meglio. Trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey!
been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong, I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong to you, you belong to me, you're my sweetheart. I belong to you, you belong to me, you're my sweetheart.
Woman is my destiny, she said.